niente c'è ecco raga quanto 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 e la madonna 96 vabbè la prima raga stavo temporeggiando stavo stavo temporeggiando stavo temporeggiando col push violento EXTREMUS porca troia il 72 io sono scarso ma tu fai proprio cagare a sparare però eh ciao idu oh su ca oh su ca dov'è? è qua è qua è dentro lì avevo finito i colpi avevo finito i colpi ne mancava uno gg raga ggg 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 dis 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 peccato raga peccato eravamo lì ecco la minigun non ci potevi fare molto raga non ci potevi fare molto si mettono la skin di michael jordan piango ciao armando ciao La mia morte! La mia morte! La mia morte! Oh! He squad racecompete! aiuto ma tu spiego io cosa avrei potuto fare con due AR e un tipo con il pump più l'altro con il pump se domani c'è l'aggiornamento io non lo so andiamo tutti a cercare l'aggiornamento della pass 9.10 what what the fuck dai che andiamo ragazzi dai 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 vai devo trovare un cecco raga absolutly ok preciso è fatta raga è fatta raga oh wow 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 Vauw, Vauw Uiyu, u Ajui mi sparono, mi sparono, uu Iricke Uuhuu, Vai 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 vai, irrational Vio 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 vio, vio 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 Ajuto, Aipes kelma ge投izo Raga mi sei incastrato, raga mi sei incastrato, raga mi sei incastrato, raga mi sei, mi sei incastrato, raga, dice cazzate, 105, Dio caro muori, No vabbè ma quello non se ne... Se quello rimane vivo mi incazzo, Minchia ti vengo a prendere io, porco Giuda ti vengo a prendere io, pezzo di grande merda, non me ne frega un cazzo, Non me ne frega un cazzo, Cazzo che ti curi brutta merda, Oh cazzo questo è il cazzo, Vaci sull'albero Minchia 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 devi morire devi, vai affanculo Carica il cieco, carica il cieco Non ho parole Succa Succa Grande Succa A te e a quella merda di biscotto del cazzo Cazzo ... Grazie a tutti.